parte Cutolo, un sinistro potentissimo che ha cercato di sorprendere Pinzoglio sul suo palo. Zeduardo porta palla, Granoce non taglia. Zeduardo dribbling, ancora Zeduardo che carica il destro centrale tra le braccia del portiere Pinzoglio. Eccolo Cuffa, subito a Cutolo che va via, fa scorrere bene il pallone. Cutolo, attenzione, Cutolo prova il sinistro, proprio Aniello Cutolo, Padova in vantaggio al 33esimo, si sblocca il derby dopo i fischi del pubblico di Vicenza, dopo che lo avevano preso di mira. Cutolo risponde con un gol. Gavazzi finta il cross, poi lo effettua dentro, non arriva Silvestri, ma Longala rimette e sulla linea si salva il Padova con Trevisan. Di Matteo, Gianni lascia partire il cross col sinistro, Plasmati di un soffio alto. Farias, azione personale, va via il brasiliano. Farias ancora col tacco, serve Cutolo, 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 pallone sul destro, lo prova Cutolo, ancora Cutolo, la doppietta di Aniello Cutolo al 10° minuto, il raddoppio del Padova allo stadio Romeo Menti. Gian Donato ritarda il passaggio e allora capisce tutto, riparte molto bene il nuovo entrato Franco. Franco fino in fondo, attenzione Franco, Franco col sinistro, può metterla dentro per Farias. Pinardi, ci sta provando il Vicenza, eccolo il cross, Piccioni a liberare, Cuffa poi non spazza benissimo, Pinardi può metterla giù di nuovo, cerca Malonga che però rimane fermo, ancora però Malonga al volo, la risposta di Silvestri. Gian Donato la mette giù, ancora Gian Donato, pallone filtra, Danti, Danti, Domenico Danti, ma è tutto annullato perché arriva addirittura un giallo, ha controllato con il braccio dice l'arbitro. Pinardi, ancora un traversone dentro per Malonga che non ci arriva, Piccioni libera, poi Gianni col sinistro, attraversa tutta l'area di rigore.